La luna lui la vede come in un canto immortale che è quello del pastore che va per l'Asia, la vede come un gelido occhio sospeso nel cielo che scruta le miserie umane e non li compiange, perché quello uno dei temi è che questa solitudine dalla quale egli evade solo con l'immaginazione, lui la proietta su una scala infinita. È vero. E allora il suo pessimismo non è quello del giovane uomo deforme, piegato, che non trova l'amore, certo, angustiato da una quantità di cose, ma lui riesce a proiettarlo su una dimensione cosmica. E questo canto ne è la prova. Che fai tu, luna, in ciel? Dimmi, che fai, silenziosa luna? Sorgi la sera e vai contemplando i deserti, indi ti posi. Ancor non sei tu paga di riandare i sempiterni calli, ancor non prendi a schivo, ancor sei vaga di mirar queste valli. Somiglia alla tua vita, la vita del pastore. Sorge in sul primo albore, muove la greggia oltre pel campo e vede greggi, fontane ed erbe. Poi stanco si riposa in sulla sera. Altro mai non ispera. Dimmi, o luna, a che vale al pastor la sua vita? La vostra vita a voi. Dimmi, ove tende questo vagar mio breve, il tuo corso immortale? Vecchierel bianco, infermo, mezzo vestito e scalzo, con gravissimo fascio in sulle spalle, per montagna e per valle, per sassi acuti ed alta rena e fratte, al vento, alla tempesta, e quando avvampa l'ora, e quando poi gela, corre via, corre, anela, varca torrenti e stagni, cade, risorge, e più s'affretta, senza posa o ristoro, lacero, sanguinoso. Infin ch'arriva colà dove la via e dove il tanto affaticar fu volto. Abisso orrido, immenso, ovei precipitando il tutto oblia. Vergine luna, tale è la vita mortale.